Adesso invece vorrei presentarvi un grandissimo autore di canzoni. È un autore che, come posso dire, è fra i più importanti di questi ultimi tempi. Ha scritto delle canzoni bellissime, le avrete sentite mille volte e soprattutto ha vinto 3 Oscar, 2 Grammys. È un autore straordinario. Sembrano semplici le sue canzoni, però hanno dentro una magia e sono state interpretate dai più grandi cantanti del mondo. Parlo naturalmente di Burr Bacharach. Before I put on my makeup, I say a little prayer for you. Wash only my hair now, and wondering what dress to wear now, I say a little prayer to you. Forever and ever, you stay in my heart, and I will love you forever and ever. And never before to live without you. Together, together, you never and then. Oh, buonasera, Mr. Burt. Buonasera. Ah, parla già italiano. Ha dato 3 concerti di grandissimo successo a Milano, Firenze, Roma e già parla italiano. Buonasera. Allora, ha scritto tante di quelle canzoni, ragazzi, che sceglierne un po' è stato difficilissimo. Per esempio, ce n'è una che mi piace moltissimo, che è Close to You. Do you remember for whom or when you wrote this song? Yeah. Mi ricorda quando l'ha scritta. Close to You vuol dire vicino a te. The first record that was ever made of Close to You, I made with Richard Chamberlain. Ah, l'ha fatto con Richard Chamberlain. Vi ricordate Uccelli di Rovo, questo attore? It was a terrible record. Dice, era un disco terrificante perché Chamberlain didn't sing. He couldn't sing it. Well. Non poteva cantare Richard Chamberlain. And then the Carpenters made the record. Dopo l'hanno inciso i Carpenters. And it was brilliant. E dopo quello è stato un successo immediato. Ok, adesso io la faccio in maniera molto easy, in an easy way, ok? Proviamo a ricordare un attimo questa canzone bellissima che parla di stare vicino a lui, ok? You want to do it? Yes, okay. I want to try, at least. One bird suddenly appear every time you are near. Just like me, they long to be close to you. Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they long to be close to you. On the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. So they sprinkle moon dust in your hair of gold and starlight in your eyes of blue. That is why all the girls in town follow you all around. Just like me, they long to be close to you. Insomma, è un'emozione cantare con il grande Burr Bacharach. Oh, adesso io gli ho dedicato questa canzone dicendo che appunto lui è una magia della natura e gli ho detto che mi piace stare vicino a lui come a tutte le ragazze. Now you sing a song to me. Adesso è lui che deve cantare a me. For example, this guy's in love with you, questo ragazzo innamorato di te. Are you in love with me? No. Don't say a lie, non dire bugie. Okay. So tell me now, is it so?
Let me be the last to know. My hands are shaking. Don't let my heart keep breaking, 'cause I need your love. I want your love. Can't bend like that. Say you're in love with this guy. If not, I'll just esagerato. Ha detto se no io muoio, non è possibile. Dico. Grazie mille. Prego, prego. Sono canzoni fantastiche. Ed ora invece ricordiamo una canzone che ha ricevuto un Oscar per il film Butch Cassidy. Sundance Kid. Yes, He Needly Was Only Butch Cassidy, ve la ricorderete tutti di sicuro. E how happy you were with this song? Come, quanto gli ha dato felicità questa canzone? To win two Academy Awards. Ne ha presi due. For the score and for the song. Ah, ecco, li ha presi per la colonna sonora e per la canzone. And it just worked on the bicycle. You know, we weren't sure. L'hanno girata sulla bicicletta, come ricordiamo tutti, però non erano proprio sicuri che fosse una cosa giusta, e invece è stato un successo. The minute we saw it in a showing in San Francisco, first screening, and the applause was just burst out when that song came on. So. Appena hanno visto il girato a San Francisco, hanno visto che era un momento straordinario e tutto il mondo, naturalmente produttori, attori, hanno fatto grandi applausi perché era un momento, a very different moment, un momento diverso anche dal film, però con questa canzone è diventato un momento historical, storico proprio. Let's try, ci proviamo? We do it, ok, yeah. Mamma, ok. Raindrops keep falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. Just did me some talking to the sun, I said I didn't like the way he got things done. Sleeping on the job, those raindrops keep falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. The raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Cry not for me, 'cause I'm never gone. Stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me. Grazie mille. It's an honor. Vieni con me. È un grande, grande onore. It's a great honor. Tomorrow, that's for you. A standing ovation, because, I mean, you are really a mito. After Milan, Florence, Rome, tomorrow you will go to London. Is it true? No, tomorrow, maybe the Amalfi Coast.
4 days. Ah, vado a Amalfi. Ah, because yeah. You like really Italy. Amalfi è bellissimo, yeah. Certo. And then get home. Va a casa. November 3rd. Il 3 di novembre. In time to vote, November 4th. Ah, va a votare. For whom? For the election. No question. I wish all of Italy could vote. Obama? Obama. Ah, meno male. In the concert. In the concert last night, here in Rome, people had signs that said, Obama, Europe for Obama. Ecco, dice che in giro per Roma ha visto questi cartelli con scritto l'Europa è con Obama. Ok, congratulations. Ma allora, un'altra cosa. And how was the Italian audience during your concerts? Com'era stato il pubblico italiano nei suoi concerti? They are the best. I mean, not because I'm just here. Dice, non lo dice perché è qua, ma è il pubblico migliore. The best. They've always been the best in the world for me. Per lui è stato il migliore del mondo. But it's easy with you. È facile con lui perché lui è veramente un composer, extraordinary composer. You say that your music is simple but complicated at the same time. Infatti, le sue canzoni si possono cantare semplicemente, ma sono complicate. Mr. Burr Bacharach, I hope to see you very soon in Italy after you voted. And have the pleasure con il piacere di poter cantare presto una sua canzone. Ok? Ciao, thank you very much. Certo, l'emozione, come dice Celentano, taglia un po' la voce, ma insomma è stato un momento carino.